Art, artigianato e design Artigianato Salendo Cultura e tradizione Portanoa Presidio del Libro, Meghia Gruppo Lettrici Colossari e Biblioteca Comunale Engi Modelli Sostenibili Grazie Sud, Sud, Laboratorio Italiano Vagamondo Noi costruttori del futuro Enos, Laboratorio di Memoria e Realtà Cadenza Cadenza Associazione Controvoci Associazione Veni News ACR Chiesa Santirene San Giovanni Battista ACR Parrocchia Sant'Antonio Abate ACR Parrocchia Sant'Antonio Rosario Garitas Parrocchia Sant'Antonio Rosario Oratorio San Domenico Savio Oratorio San Domenico Savio A Cadenza Sant'Antonio Rosario A Cadenza San Giovanni Battista Fondazione Olus San Francesco Associazione Terra Arza Il Grido degli Olivi Fernando Macchia, Mossa di Lecce e Miniatura Aguile del Mare, Protezione Civile Olus Istituto Comprensivo Polo I Istituto Comprensivo Polo II Associazione Bandistica Reino Città di Venia Grazie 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 e ai dirigenti delle scuole e a tutti coloro che sono qui a condividere questa straordinaria serata insieme alla nostra orchestra, io la definisco, perché è qualcosa di meraviglioso quello che ci hanno fatto ascoltare e queste mie orecchie hanno potuto unire grazie al maestro e grazie a questi straordinari colleghi del maestro. Un applauso. Grazie a tutti e grazie me lo faccio anche alla mia amministrazione, a questi ragazzi che sono stati straordinari, che hanno dato l'anima. Grazie ancora a tutti e una buona grazia. Allora, rientriamo, come si ordiene, nei ranghi e quindi ascoltiamo la musica di Giuseppe Verdi, La Traviata. La Traviata è una delle opere più famose, note e belle di Giuseppe Verdi. Si compone in tratti ed è tratta dall'opera teatrale La Signora delle Cameglie, scritta dall'Alessandro Diumano. Il trampa lirico della Traviata racconta la storia d'amore fra un giovane di onorato famiglia e di una cortigiana di dubbi costumi. La Traviata, aria di Violetta, soprano Silvia Susan Rosato Franchini, dirige il maestro Cosimo Costa. Grazie a tutti i mezclui di Le Super Alejandsome, grazie a tutti i ragazzi, grazie a tutti i ragazzi e a tutti iśćules. Ma forse tu mi credo di me Stoiccate i tumulti Stoiccate i tumulti Stoiccio soffredenti Stoiccate i tumulti Stoiccate i tumulti Noi che modesto e figile, alegre sogni ascese, e nuove prancese, se stanno viola per il amore, come il mio amore, come il tuo gente, ma il fina.